L'immagine accanto è il titolo della prima raccolta poetica pubblicata da Jacopo Curi, che è un giovane poeta marchigiano, classe 1990, ma già assai attivo nell'ambito della poesia sia in lingua che in dialetto. La raccolta è uscita nel 2019 con l'editore Arcipelago Itaca ed è suddivisa in 5 brevi sezioni. Il doppio fondo, prove di esistenza, vedersi vivere, scavare il vuoto, l'immagine accanto. In questo video ascolterete 3 brevi testi tratti da questa raccolta, in cui avrete modo di cogliere le varie sfumature della poetica di Jacopo Curi. Si passa infatti dalla prima poesia, che è anche quella che apre l'intera raccolta, in cui l'autore usa un'immagine quasi metafisica per interrogarsi su nascita ed esistenza dell'essere umano, per passare poi alla corporalità, alla sensualità del secondo testo, fino alla crudezza e alla ruvidezza del linguaggio che caratterizzano la terza poesia, dove partendo dalle figure del padre e della madre, Curi pone altri dubbi e altri interrogativi a se stesso e al lettore. Nei versi di Curi troviamo parole quali schermo, connessione, luce, nascita, memorie future, smemorarsi, mettere a fuoco, istantanea. È un continuo guardare e guardarsi indietro e intorno. Sì, ma per trovare poi che cosa? Scrive Curi, c'è qualcosa che manca, oppure la solita apertura sul nulla. Non possiamo parlare certo di poesia del ricordo, non dimentichiamoci che Curi ha appena 30 anni, ma di poesia della memoria sì, in quanto l'autore pone la memoria, vista di volta in volta come esperienza, oppure immagine fissata, oppure ancora luogo del cuore, come caposaldo della propria scrittura. Ecco, dovendo scegliere 2 parole chiave per descrivere la poetica di Jacopo Curi, sceglierei proprio sguardo e memoria. Buona visione e buon ascolto con Jacopo Curi. Un saluto agli amici di Bologna e Lettere. Oggi vi leggerò qui dal mio tetto 3 poesie tratte dall'immagine accanto, Arcipelago Itaca 2019. Saremo oltre lo schermo, senza connessione, con gli occhi aperti al buio, nel luogo dove eravamo prima di venire al mondo e di cui non ricordiamo nulla. A volte mi sveglio dalla veglia e penso, sei tu questo vedere, questo fare tardi per avere più tempo, e per un momento sento la pelle intorno e la carne addosso. Mi percepisco insieme assopito e desto, che entro ed esco da questo corpo. Stacco il battesimo dalla fronte, ritorno fra le gambe di mia madre, dentro alle palle di mio padre, nel grumo della loro decisione, quando apparì così chiara e distinta, senza conoscere l'atomo dove tutti eravamo assenti, fino al giorno in cui, tutto intorno, fummo posti al centro.